Dobbiamo tornare indietro. Dobbiamo tornare indietro. Walt! Walt! Oggi, esattamente 20 anni dopo l'uscita della prima stagione, proveremo a spiegare il finale di Lost. Perché lo so che là fuori c'è qualcuno che ancora pensa di non averlo capito, o qualcuno che pensa che davvero siano tutti morti fin dall'inizio. Oggi vi prometto che proveremo a eliminare qualsiasi dubbio. E proverò a farlo in soli 5 minuti. La serie, fin dall'inizio, ruota attorno a dualismi come lotta fra bene e male, scienza e fede. Il volo Oceanic 815 si schianta su un'isola apparentemente deserta, un'isola che scopriremo avere dei poteri inimmaginabili. Abbiamo visto i sopravvissuti lottare, morire, convivere, innamorarsi e volere a tutti i costi tornare a casa. Quasi tutti loro. Dopo aver trovato, aperto e vissuto in un bunker per premere un tasto di un computer il cui timer durava 108 minuti, credendo che altrimenti il mondo sarebbe finito, dopo aver visto Desmond sacrificandosi convinto di salvare il mondo, sopravvivendo e acquisendo la capacità di vedere il futuro. Abbiamo visto Locke convincersi di essere legato intrinsecamente alla stessa isola, di essere prescelto, destinato a qualcosa di grande invece che a una miserabile vita, dopo averli visti lottare tutti insieme contro i misteriosi altri. Abbiamo visto Hurley credere di essere fortunato e maledetto allo stesso tempo, da una serie di numeri che apparivano ovunque, dopo aver visto Charlie dare la propria vita per salvare i propri amici e la donna che amava, dopo aver visto Sawyer avere finalmente vendetta verso qualcuno che lo aveva di fatto reso orfano, e dopo aver visto Locke essere diventato il leader degli stessi altri, in 6 di loro sono tornati finalmente a casa. Quelli rimasti sull'isola hanno iniziato a viaggiare con essa nel tempo, in modo casuale, da un anno all'altro, nel corso dei decenni. Hanno capito come poter fermare gli stessi salti temporali, poi, e abbiamo visto Locke fermare i viaggi nel tempo, lasciando proprio l'isola per convincere i 6 che dovevano tornare, perché legati all'isola da un destino comune, e aver dato la vita per farlo. Abbiamo visto i 6 tornare davvero sull'isola con Locke in una bara. Sono arrivati però in un'epoca diversa, e si sono ricongiunti con i loro compagni che nel frattempo avevano vissuto negli anni 70. Hanno vissuto ogni giorno sull'isola con la paura di essere uccisi da una nube di fumo nero. Abbiamo visto Locke di nuovo in vita e abbiamo creduto che fosse davvero il prescelto. Abbiamo conosciuto Jacob, custode dell'isola dai poteri sovrannaturali, e abbiamo creduto che fosse una divinità. E lo abbiamo visto invece poi morire. Abbiamo scoperto che in realtà quello non fosse il vero Locke, ma bensì il fumo nero, che aveva preso le sue sembianze. Abbiamo visto di fare esplodere una bomba ed abbiamo compreso che erano proprio loro la causa di quello stesso incidente, che avevano tentato in tutti i modi di evitare. E allora Possiamo davvero ancora chiederci se tutto questo sia successo realmente? Arriviamo così alla sesta stagione. Qui vediamo Juliet morire a causa di quella stessa bomba. Said è in fin di vita invece e viene portato al tempio in cui ci sono gli altri. Il falso Locke si palesa annunciando che ucciderà chiunque non si unirà a lui e deciderà di seguire invece ancora la via di Jacob. Si dividono tra chi si unisce al falso Locke e chi invece, come Jack e Hurley, provano a seguire Jacob, nel frattempo morto, ma in grado di parlare con lo stesso Ugo. Jack capisce che è destinato ad essere lì ed è legato all'isola. Il fumo nero svela che i numeri che hanno perseguitato Ugo si riferiscono ai candidati di Jacob, candidati a sostituirlo per proteggere l'isola e non far lasciare la stessa al fumo nero. Nel frattempo Desmond, che era andato via dall'isola, torna costretto da Whitmore, che lo vuole utilizzare come arma per salvare l'isola e fermare il fumo nero. Lo stesso Desmond è protagonista di Flash Sideway, dove vediamo una realtà in cui grazie alla bomba esplosa il volo non si è mai schiantato e l'isola è sprofondata nell'oceano. Desmond però, grazie al suo essere una variabile all'interno della storia, intuisce che in qualche modo sta vivendo una realtà sbagliata e tenta di riunirsi a tutti gli altri Losties, anche grazie a Charlie. Nel frattempo sull'isola viene rapito dal fumo nero, che vuole anche lui usarlo per far esplodere l'isola e andarsene per sempre. Jack, Sawyer, Kate e Ugo scoprono da Jacob di essere i candidati. Jack si propone come nuovo Jacob e prende così il suo posto. Dichiara guerra al falso Locke e lo affronta faccia a faccia. Jack e Locke si dirigono alla grotta di luce e ci entrano insieme a Desmond, che ha sviluppato una resistenza all'elettromagnetismo. Va così al centro dell'isola e sposta la pietra che sprigiona tutta la sua energia. Locke e Jack escono lottando. Locke scappa e viene ucciso da Kate. E così nel dualismo tra bene e male ha la meglio il bene. Tra scienza e fede ha la meglio la fede. Jack, da uomo di scienza che era, è diventato un uomo di fede. Kate e Sawyer raggiungono tutti gli altri per lasciare l'isola definitivamente. Jack, ormai in fin di vita, resta per rimettere la pietra al suo posto, evitando che l'isola vada in pezzi. Ugo e Ben restano anche loro sull'isola. Ugo diventa il nuovo protettore, Ben il suo aiutante.
Nel frattempo, nel mondo parallelo, Desmond riesce a riunire tutti. I nostri protagonisti si ritrovano così all'interno di una chiesa. Jack è l'ultimo a capire cosa stia succedendo veramente. È convinto che stia per andare al funerale del padre Christian. Christian però gli si palesa davanti e dice a Jack di essere morto e che anche Jack lo è. Poi finalmente Jack riesce a far pace con se stesso e con la propria esistenza. Christian rivela che tutto quello che hanno vissuto è reale, sono sopravvissuti e hanno vissuto gran parte della loro vita insieme e per questo motivo si sono ritrovati tutti insieme in un luogo dopo la morte, per ricongiungersi e ritrovarsi nuovamente e non rimanere mai soli. La serie si chiude proprio lì dove tutto era iniziato. Jack si accascia a terra e muore nel punto in cui aveva aperto gli occhi per la prima volta sull'isola. Come dicevamo però, nessuno resta da solo, e nemmeno Jack nel momento della morte. Ed infatti Vincent, il cane, si sdraia accanto a lui, proprio come era successo in quella primissima scena. Questo è Lost e questa è la spiegazione del finale, così come è lo stesso Christian a spiegarci. Non c'è spazio per altre teorie. E onestamente credo sia davvero un gran finale. Dopo aver vissuto tutto quello che hanno vissuto, riescono in qualche modo a ritrovarsi anche dopo la morte, non rimanendo mai soli. Ammetto di aver pianto veramente tante volte, soprattutto dalla metà della sesta stagione in poi, ma anche prima ovviamente. È una serie che sa davvero emozionare e se ti fai rapire, se riesci a sentirti parte del viaggio, non puoi fare altro che emozionarti anche tu. Per me il finale è un finale degno per una grande serie come Lost. Una serie che rimarrà nella storia. Fatemi sapere invece cosa ne pensate voi di Lost e del finale. Vi ringrazio se avete seguito questo video e vi saluto. Alla prossima!